5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, destra 5, 50, destra 5, accenno sinistro e la zebra ritarda tornante destro. Sinistra 4 diventa 5, 70, tornante sinistro, 100, alla zebra destra 3, destra 3, meno, per sinistra 3, per sinistra 3, più, 50, destra 3, più, in destra 3, due tempi lunga lunga, due tempi lunga lunga, 50, destra 5, 40, sinistra 3, più, sinistra 3, più, per sinistra 4, meno, sinistra 4, meno, 50, destra 4, due tempi, 50, sinistra 3, meno, 50, sinistra 4, per destra 4, 30, sinistra 5, 30, sinistra 5, subito la zebra tornante destro. Per sinistra 4, per sinistra 4, meno, lunga gira, meno, lunga gira, 100, sinistra 4, meno, per destra 4, meno, per sinistra 4, meno, 70, destra cinque, quaranta, destra quattro, cinquanta, destra quattro, cento con dosso, per sinistra tre più, settanta, destra cinque, cinquanta, destra, dosso dritto, per sinistra cinque, cinquanta, sinistra cinque, settanta, destra cinque, cinquanta, alla zebra, destra tre più, destra tre più, per sinistra cinque, sinistra cinque, cinquanta, sinistra quattro meno, trenta, destra tre, destra tre, centocinquanta vai, destra quattro meno, e subito sinistra due, subito sinistra due, per destra tre, cinquanta, destra tre, per sinistra quattro, e destra quattro, cento, destra cinque, e subito sinistra due, due, tempi, subito sinistra due, due, tempi, cento vai, destra quattro più, centocinquanta, destra quattro meno, cento, destra quattro meno, cento, sinistra quattro meno, destra quattro lunga due, tempi, destra quattro lunga due, tempi, e trenta, scicana entra a destra, scicana entra a destra, per sinistra quattro, diventa tre più al palo, diventa tre più al palo, cinquanta, destra quattro, destra quattro, per destra quattro meno lunga, diventa tornante sinistro, diventa tornante sinistro, settanta, tornante destro, centocinquanta, al palo, destra quattro meno, centocinquanta, scicana entra a destra, scicana entra a destra, sinistra quattro, per subito, destra tre meno, destra tre meno, settanta, destra, destra tre, destra tre, sinistra due più, accenno a destra, per sinistra tre meno, lunga due, tempi, gira, per sinistra tre più lunga, sinistra tre più lunga, diventa due allo specchio, diventa due allo specchio, certo, trenta, destra tre, sinistra due, trenta, accenno destra, per sinistra due più, e destra due, per sinistra anche destra, Sinistra 4, 50, al palo sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, per destra 3, alla chiesa sinistra 2, 80, destra 4 meno, 100, accenno destro, 150, Shikana entra a sinistra. Per destra 4 meno, 50, sinistra 5 meno meno, 30, sconnessi, per sinistra 4 meno, e alla zebra tornante destro, tornante destro, non ci sta più, 100. Destra 4 meno, per sinistra 4, e alla zebra destra 3, per sinistra 2 più lunga, 2 più lunga, 100. Al cartello sinistra 5, subito Shikana destra, subito Shikana destra, 100. Array sinistra 5 meno, diventa 4, e subito tornante destro, 30. Sinistra 5, per destra 4, e subito tornante sinistro, per sinistra 4, per destra 4, per sinistra 4 meno, 30, tornante destro, occhio. 50, destra 5, per sinistra 4, per sinistra 5, per sinistra 4, per sinistra 5, 70 sconnessi, accenno sinistro, per tornante destro, Cento, tornante sinistro, cinquanta, sinistra cinque, vai, fine prova.